solo una parola: Pamela. Siccome siamo in Romagna, Romagna mia. Di un passato ove la mamma mia ho lasciato, non ti potrò scordare, casetta mia, in questa notte stellata la mia serenata io canto per te. Di fare il primo ballo sulle note di questo bellissimo valzerino. Romagna mia, Romagna in fiore, tu sei la stella, tu sei l'amore. Transport.
al Canto Anch'io Show, Vasco Rossi. Hey, ragazzi, ragazzi, mi è molto piacere dato questa bellissima serata. Sì, già, ripeto, vengo in mezzo a voi perché bellissimo, bellissimo, mi fa molto piacere. Beh, scusate se non sono arrivato prima, ma forse fate bene. Oh, finalmente vengo alla vostra grossa buonasera, arrivo da Modena, mi fa molto piacere essere arrivato qua, prendiamo insieme e la cantiamo insieme la canzone, vediamo se me la ricordo. Vita spericolata, la sai? Perché non mi ricordo le parole. Voglio le vita speculata di quelle vite fatte, fate così molto fate. Voglio le vita e se frega, e se ne frega di tutto, sì, voglio le vita e la metà di quelle che ho dobi, vai, la signora si pensa però, non ha paura, signora, no, non faccio niente, signora. Vedete, questi sono i miei... Questi sono i miei santi protettori, la sangria, il santo vese e il sacrificio, capito? Infatti con i santi sono arrivato a Sanremo e a San Vittore. Ciao da Vasco! Ho il piacere ancora di introdurlo, Alessandro Ingraicolo qua. Lo sa lei chi ci abita a Firenze? Chi ci abita? No, Matteo Renzi! No, io sono amico di Matteo Renzi, davvero, lo conosco da tempi degli anni Ottanta. Allora, prima di dare le dimissioni come presidente del Consiglio, era stato ai vertici Obama, ancora non c'era Trump. Quando è tornato in Italia, io l'ho invitato a cena a casa mia e l'è venuto con un'arroganza, una maleducazione, una strafottenza, faceva tutti grandi, tutti grosso. Oh, Obama ha detto che sono il suo erede. Obama ha detto che mi lascia l'eredità. Obama ha detto che mi merito l'eredità. Ascolta Matteino, allora non era Obama e l'era Carlo Conti. Signori, ma io ora vi saluto, però volevo fare un grande applauso a un signore, un mio amico d'infanzia anche lui, eccolo lì, si chiama Yanez. Facciamogli un grande applauso. Si è sposato da poco. Grazie! Alessandro Ingra, complimenti!